Siamo con Maria Fiorenza Coppari, presidente del Consiglio di Disciplina dell'Ordine dei Giornalisti del Veneto. Parliamo di quelle che sono state le principali violazioni alla disciplina appunto di questa attività, della nostra professione. I temi di cui ci occupiamo con maggior frequenza riguardano la mancata verifica di notizie, la mancata pubblicazione delle rettifiche. Purtroppo ci sono ancora casi in cui si viene meno a questa che è una norma deontologica che non è di poca importanza, perché il fatto di riconoscere, innanzitutto il fatto di verificare le fonti delle notizie, di incrociarle, quindi di arrivare ad avere una ragionevole certezza della verità, diciamo, di ciò che si va a pubblicare, ha già un suo valore pregnante, ma è molto importante poi anche il caso in cui sia necessario ammettere di avere commesso un errore naturalmente commesso anche in buona fede, ma che va riconosciuto. Poi ci sono i casi che riguardano la violazione della privacy, che sono molto diffusi, che riguardano i minori, e emergente c'è anche il problema delle persone defunte che hanno scelto il suicidio per quale conclusione, diciamo, della loro esistenza. In quel caso lì qual è il problema? Il problema è che vengono spesso pubblicati dettagli eccessivi rispetto alla notizia, vengono pubblicati dettagli che riguardano le modalità con cui il suicidio è stato effettuato, e queste possono essere modalità che potrebbero spingere all'emulazione altri. E poi vengono anche dettagliatamente diffuse le ragioni che la persona lascia scritte, magari in un messaggio destinato a pochi o a qualcuno, e talvolta la delicatezza di queste questioni francamente pone dei quesiti sulla opportunità che esse vengano rese pubbliche, perché la persona defunta, dobbiamo ricordarlo, ha una sua dignità tutta intera che non viene meno con la morte. Però nel caso soprattutto dei suicidi per la crisi si vuole evidenziare il fatto che insomma esiste un problema sociale molto grave, quello appunto di persone portate alla disperazione, quindi questo diventa in qualche misura diritto di cronaca. Assolutamente sì, tuttavia anche in questo caso i dettagli della modalità scelta per il suicidio dovrebbero essere opportunamente glissati, proprio perché, ma questo lo dice l'Organizzazione Mondiale della Sanità, persone in crisi, persone che non vedono una via d'uscita, potrebbero trovare ispirazione in questo gesto per sceglierlo. Quello che ci viene suggerito è di parlare, dobbiamo sempre dare queste notizie, soprattutto quando riguardano problemi drammatici quali quelli determinati dalla crisi, ma darle in una chiave, se possibile, non dico positiva, ma che apra a qualche opportunità, cioè parlarne per aiutare chi eventualmente si trovasse in quella medesima situazione. Questo sarebbe molto molto utile. Per quanto riguarda la mancata verifica delle notizie, pesa su questo fatto anche la crisi economica, la mancanza di mezzi, il fatto che comunque diciamo tanti colleghi si trovino ad agire in maniera fortemente precaria con appunto risorse limitate e quindi a un certo punto non abbiano gli strumenti effettivamente per la verifica e magari anche subiscano qualche pressione a pubblicare qualcosa di incerto. Allora, sicuramente stiamo attraversando il periodo più brutto della storia del giornalismo italiano, perché vediamo tutti la situazione di precarietà, la chiusura delle redazioni, i compensi irrisori dei collaboratori, il problema delle querele temerarie per diffamazione che quindi imbavagliano l'informazione, perché ovviamente la minaccia di dover rispondere di danni di migliaia e migliaia di euro blocca il cronista che non ha alle spalle neppure una testata. I freelance sono davvero sotto pressione. Ecco, ciò considerato, tuttavia, bisogna sempre ricordare che il giornalista non è un comunicatore qualunque, e il fatto di verificare le notizie, anche se oggi abbiamo la rincorsa del web, la comunicazione globale, cioè abbiamo tutte le attenuanti, non bisognerebbe tuttavia dimenticare che il giornalismo ha delle regole, e quella della verifica delle notizie è la prima probabilmente. La questione di credibilità poi appunto del giornalismo nel suo complesso. Infatti, venendo meno a tutto ciò, veniamo confusi con i comunicatori, che comunicatore è chiunque nel web o ovunque
dia una notizia che nessuno ha per l'appunto verificato. Allora, se il pubblico, i cittadini, la collettività non sarà più in grado di capire qual è la professione del giornalista, possiamo essere certi che le condizioni di lavoro dei giornalisti saranno sempre più precarie, perché si potrà sempre dire che dei giornalisti possiamo farne a meno. Ultima battuta, il giornalismo si mescola sempre più alla pubblicità, è sempre più inquinato in qualche modo? Diciamo che il fenomeno della commistione tra informazione e pubblicità è molto presente ed è un fenomeno molto subdolo e molto ambiguo, per cui è particolarmente difficile riuscire anche ad appurare poi con certezza i fatti, e noi dobbiamo basare la nostra attività di consiglio di disciplina sui fatti che devono essere provati per dimostrare la colpevolezza. Ciò detto, il nostro livello di attenzione dell'Ordine e del Consiglio di disciplina su queste questioni è massimo e il nostro rigore sarà assoluto.